Buongiorno, buongiorno. Siamo qui. Non si sa perché, cioè sì, si sa perché. Stiamo ritirando la nuova moto, ma c'è stato un disguido. Non sono arrivati dei pezzi, non me l'hanno montati, non c'era la compatibilità per una cavolata, perché Yamaha si è scordata di mettere il codice colore argento dei paramotore in compatibilità con la Yamaha 09SP, MT09SP, così i meccanici tipo Cyborg si sono bloccati, non è che li hanno montati apposta. Adesso sto aspettando che li monti, ci aggiorniamo. Io volevo fare un giro ma perdo 3 ore qua, vabbè. E ce l'abbiamo fatta, eccola qua, la mia patata in tutta la sua bellezza. Ci abbiamo messo un po' di optional, la griglia pararadiatore, le protezioni Carter, portatarga sportivo e portapacchi, non mi offendete, selle comfort che sono anche più belle da vedere, manopole riscaldate. Partiamo con sta roba, andiamo a cercare un benzinaio come sempre. Cambiamo il tema che mi fa già cagare, mettiamo questo che sembra una moto normale, mettiamo la prima. Ah sì, ci abbiamo messo anche l'USB. L'airbag vibra, oggi proviamo anche l'airbag nuovo, il gilet sotto il giubbottino. Mazza se è leggera, ragazzi, minchia, figate. Diamo 2 pompate ai freni come se non ci fossero, come al solito. Le gambe sono belle rannicchiate, naturalmente adesso mi dovrò togliere le sensazioni da tourer, mi devo ricordare che non sono più turista. Fatto il primo pieno, iniziamo a fare delle modifiche, avviciniamo il freno, facciamo partire l'airbag, questo lo avviciniamo pure. Ragazzi, che difficoltà, non mi trovo. Ah cazzo, è scattata la frizione che non avevo bloccato. È veramente strano arrivare dalla turistica, saltare a bordo di questa, ma cavolo, le gambe sono belle piegate, non me le ricordavo dal test ride. Non mi ricordo se ho montato le pedane, le ho detto di montarle in alto, credo di no, quindi volendo possono salire un altro mezzo centimetro, anche 1 centimetro credo. Freniamo, fa delle puzze di bruciato di nuovo, mamma mia, della plastica bruciata, poco rassicurante ma è normale, per fortuna le moto nuove ne ho avute, ma dovrebbero dirlo i concessionari, guarda che puzzerà di bruciato. La sella non sembra particolarmente, la sella comfort non sembra particolarmente morbida, però secondo me, conoscendo la Tracer dove c'era una specie di mattone, probabilmente questo è il loro concetto di culo morbido per i giapponesi. Metti la cera, togli la cera, metti la cera, togli la cera. Che cazzo di marcia sono? Devo tenere i giri bassi, teniamo una marcia in più di quella che serve. Siamo bassini, gira di qua. Fortuna che ho il GPS che mi registra dove minchia sono, così poi riesco a dirvelo. Ciao.
Gradimento, esattamente quello che intendevo quando dicevo che mi mancava. Mamma mia, sto motore quanto è figo. Ma che cazzo, ragazzi, ma perché uno deve usare in strada qualsiasi altro motore che non sia questo? Via, frena, filo di gas. Ricordiamo che siamo in rodaggio. Gira, opla, rialza, stacca, piega. Il bosco, Castelnuovo, come Castelnuovo? Ah, Castelnuovo Monti, bene, mi piace, Castelnuovo Monti mi piace. GoPro acquisisci? Bravo. Pietra di Bismantova, Castelnuovo nei Monti, Reggio Emilia. Scusate, scalo che... Comunque sì, la sensazione di tornare a un 120 col 17 davanti, arrivando dallo stranissimo 100 col 19 della Tiger 900, il davanti sembra un'altra cosa. Poi la Tiger era una moto agilissima nonostante la mole, però vabbè. Però i giochini sono fatti così. Hanno le 17, sono corte e hanno il CP3 di Yamaha. La possiamo mettere sulla enciclopedia alla voce moto per divertirsi. Bosco fresco e bagnato, queste belle chiazze, pian pianino. Ebbene sì, siamo arrivati alla fine di questo giro. Abbiamo provato la moto, abbiamo provato il D-Air, sotto la giacca si usa abbastanza bene. Che dire, l'impatto con questa moto è fantastico, è una moto stupenda, è cortissima, è agilissima. Quel motore ti tira via da qualsiasi situazione, qualsiasi curva, pieghi, vai giù di giri, qualsiasi marcia hai, apri, hai voglia di aprire ancora. Adesso stiamo facendo rodaggio, quindi ci si ferma a 5.000 giri, però ogni tanto l'ho fatta lampeggiare la spia del cambio marcia a 5.000 giri perché effettivamente è difficile. Va giù in piega benissimo, saranno anche le gomme. Sarà che sto tornando al 17 dopo aver guidato un po' il 19 per 2 anni, però vabbè, che dobbiamo dire, scusate. Guardate che musetto, sarà anche strano ma a me piace da matti. Adesso speriamo di finire presto il rodaggio, speriamo di andarci anche presto in pista.
dal parchetto sotto casa e tutto. Me LMT, ci vediamo alla prossima.